Il Pizzaiuolo Il Pizzaiuolo di Sanremo Che per esempio è grande del Medici Right? Right, perfetto Prodotti solidariani Prodotti solidariani perché La pizza, la vera pizza Prodotti Italiani Arte di pizza no napoletano Prodotti made in Italy E quindi 100% Questa è una grande opportunità per far capire In tutto il mondo che bisogna usare i prodotti E non quelli tarosi Di cui in genere è molto spesso Infatti anche perché siamo a Sanremo Qua si canta e si suona Ma chi non utilizzerà i prodotti italiani Non che le suonezzate No, no, no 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 Il Pizzaiuolo Pezzaiuolo napoletano Per cui la pizza deve essere assolutamente Italiana Con prodotti Italiani Viva l'Italia Viva l'Italia Viva l'Italia Viva l'Italia Ciao Viva l'Italia Viva l'Italia Viva l'Italia Allora Un attimo se lo bisizia Chi è a Viva l'Italia Viva l'Italia Viva l'Italia Valentino abbassa la mano Viva l'Italia Abbassiamo un po' i bicchieri Se no si vedono le facce Mamma mia